volpe spara. Pem! E la volpe, cicci, via. Pem, cicci, via. Pem, cicci, via. Quando fanno così le ammazzerei. 18 giugno 1996. Muore a Milano Gino Bramieri, attore comico e grande narratore di barzellette. Nato nel 1928, Bramieri lavora con Franco e Ciccio, Peppino De Filippo, Aldo Fabrizi, Raimondo Vianello e Totò. È interprete di oltre una trentina di film. In TV, Bramieri spopola nel programma condotto da Corrado, L'amico del giaguaro, con Raffaele Pisu e Marisa Del Frate. Negli anni 60, Bramieri è conduttore di Batto 4, varietà radiofonico, per il quale dà vita a Il caro Gatti, una delle sue macchiette più riuscite. E colleghiamoci allora con lui, il grande, l'unico personaggio internazionale, o meglio, interspaziale di questo scorcio di secolo, col caro Gatti. Pronto, caro Gatti? Sono io, il tuo amico Bramieri, eccolo qua. Quella te chi, Bramieri? Sì. Cosa fai, vecchio routineer del decadente mondo dello spettacolo leggero, eh? Sei qui a mendicare aiuto? Cosa vuoi, una trasfusione di umorismo e di sexy? Capirai, ha parlato Charlotte, Charlie Chaplin ha parlato. Bramieri, non confondiamo un'aurora con una lampadina, vero? Dal punto di vista dello spettacolo, caro Gatti non è un uomo, è uno show della natura, uno spesa dell'universo, un recital del creato. Sì, lo so, caro Gatti, che sei un uomo eccezionale. Bramieri, cautela nell'aggettivare, vero? Dare dell'eccezionale a caro Gatti è come dare del birichino a Hitler. Sì, vabbè, caro Gatti, ma vieni o non vieni? Guarda, qui ci sono 20 milioni di telespettatori che ti aspettano. Vieni o no? Beh, cosa sono 20 milioni? Campanello per caro Gatti. Caro Gatti si esibisce solo al cospetto del consorzio umano al completo. Non ammetto assenteismi. Vabbè, ma viene al delle vittorie, dai. Delle vittorie è un grassoso ripostiglio di San Frusaglia TV. Bramieri, non si invita il re solo in un tinello borghese. E se un domani senza il mio aiuto ti trovassi in mezzo ad una strada o in una situazione analoga alla presente, che poi è la stessa cosa, non prendetela col destino, che poi, caro Gatti, prenditela con te stesso, ti capì? Con te, Bramieri.